Il sole stava calando dietro le colline di Castelfiorentino, colorando il cielo di rosso e oro. Una donna, avvolta in un semplice saio, camminava lungo un sentiero polveroso. Ogni passo era leggero, ogni respiro era preghiera. Il cuore era colmo di amore per chi soffriva, per chi aveva freddo, per chi cercava speranza. Fin da piccola aveva conosciuto il lusso, ma l'anima sua trovava gioia solo nel dono. Serviva un parente ricco, ma spesso apriva i magazzini e distribuiva cibo a chi non aveva nulla. Un giorno qualcuno si accorse che mancavano sacchi di grano e anfore di olio. Domandarono a lei, con tono severo, dove fosse finito quel ben di Dio. Lei abbassò lo sguardo, poi alzò gli occhi al cielo e sussurrò: «Abbi pazienza. Domani tutto sarà come prima». E il miracolo avvenne. Il magazzino che la sera prima era quasi vuoto, all'alba era di nuovo colmo. Chi aveva dubitato, ora taceva. Col tempo sentì il richiamo della solitudine, del silenzio. Dopo un lungo pellegrinaggio, chiese di essere rinchiusa in una cella vicino a un piccolo oratorio. Una finestrella era l'unico legame con il mondo esterno. Da lì riceveva un pezzo di pane, da lì vedeva il sole sorgere e calare, da lì ascoltava le voci di chi veniva a trovarla. C'erano poveri, ammalati, madri in lacrime e bambini affamati. Lei parlava poco, ma le parole erano dono, balsamo, speranza. Passarono gli anni. Il corpo si fece fragile, la pelle sottile come carta. Dentro quella piccola cella la luce del giorno filtrava appena. Ma qualcosa di misterioso accadde. 2 vipere strisciarono nella sua dimora di pietra. Nessuno capì perché fossero lì. Erano velenose, pronte a mordere, eppure si accoccolarono accanto a lei. Alcuni pensarono che fossero messaggere del cielo, altri che fossero tentazioni del male. Ma lei, serena come sempre, le accolse senza paura. Non uscì più dalla sua cella fino all'ultimo respiro. Il giorno in cui la sua anima lasciò la terra, un suono si levò nell'aria. Le campane di Castelfiorentino, senza che nessuno le toccasse, iniziarono a suonare tutte insieme. La gente accorse, riempiendo le strade di preghiere e lacrime. Qualcuno gridò: «È andata in cielo!» Così si spense dopo anni di preghiera e sacrificio. Ma il suo nome continuò a vivere nei cuori di chi l'aveva conosciuta, di chi aveva ricevuto il suo aiuto, di chi ancora oggi sussurra il suo nome con dolcezza. E nell'aria, nelle sere di vento, sembra di sentire ancora un lieve suono di campane.